Siamo il Teramo, sulle mani il compagno Siamo il Teramo, Cristifania Gandano Siamo il Teramo, siamo noi punte basse La dette ludiava, la termenze passa Siamo il Teramo, sulle mani il compagno Siamo il Teramo, Cristifania Gandano Siamo il Teramo, siamo noi punte basse La dette ludiava, la termenze passa Forza, vecchio, cuore, bianco rosso Forza, vecchio, cuore, bianco rosso Siamo con Vincent Agua, lo ricorderanno tutti, ex calciatore del Teramo ai tempi di malavolta, Campitelli nel passaggio, oggi assisterai la partita Isernia-Teramo, ritrovi il Teramo in Serie D Intanto i ricordi che hai di Teramo Il ricordo del Teramo con Romino alla volta è stato questi tre bellissimi campionati di Serie C Peccato perché qualcosa potevamo fare di più Però alla fine il calcio è questo La cosa importante è stato l'impegno che ho dato, l'impegno che ho fatto per la città e per tutto E poi ecco perché sono rimasto afferminato Ricordiamolo, tu hai vinto anche dei campionati a Isernia, dalla Serie D, dalla Serie D alla Serie C A Isernia ho vinto la Serie D, diciamo quella vera storia in cui ho fatto qui a Isernia Ecco perché si ricorda veramente non solo di me, ci sono tanti ragazzi, tanti giocatori in quell'epoca, in quella categoria che abbiamo vinto insieme E' stato un campionato veramente difficile e siamo riusciti grazie anche a quest'albergo che è comunque Grand Hotel Europa, il presidente Jonathan ci ha dato una grossima mano per finire il campionato di Serie D Quindi è tutta una cosa bella Insomma una bella vittoria, aver portato Isernia in Serie C Sì sì sì, è stato bello e poi dopo la strada che mi ha aperto per venire a Teramo Per venire a Teramo, altrettanto a Teramo però hai vinto Anche a Teramo hai vinto dei campionati Poi sono ritornato diciamo agli anni di Campitelli in eccellenza in cui pure là è stato un altro campionato C'è vinto però con... Vinto dall'eccellenza alla Serie D Dall'eccellenza alla Serie D con tanti ragazzi che chiaramente è stato spettacolare Sono molto felice per questa giornata Senti il ricordo più bello che hai di Teramo e del Teramo calcio? Il più bello è stato diciamo il terzo anno in cui ci hanno tolto il playoff 2005-2006 Questo è stato diciamo non dico più bello perché abbiamo fatto una grandissima campionato Nonostante che lì ci stava il Genoa in quell'epoca Eppure è il primo anno veramente che ho fatto per il primo anno che sono arrivati Che comunque è stato un bellissimo campionato e poi ho fatto un grandissimo campionato Bene trentici gole Però poi alla fine conta sempre Contano le vittorie Oggi sarai premiato Assisterei a questo incontro Anche si annuncia combattuto tra l'Iserni e il Teramo E naturalmente per chi ti ferai? Io sarò in mezzo che comunque come ho detto all'ultimo intervisto Questa città mi ha dato tanto per poter proseguire il mio percorso di carriera Ecco perché ho dato tanto, ho fatto tanto e ho ringraziato tanto questa città E poi di là ci sta il mio Teramo Che non dimenticherai Che non dimenticherò perché comunque ci sta pure a prescindere dal calcio C'è proprio come casa Come città Come città, come casa Perché mio figlio è nato a Teramo E' un teramano E poi sono rimasto a vivere Che vuol dire che questa città anche mi ha dato tanto Un saluto affettuoso agli sportivi e ai tifosi Che ora sono in Serie D Ma Teramo ha grandi aspirazioni perché è una grande piazza E vuole tornare in alto Eh, colgo pure l'occasione di fare in bocca al lupo ai ragazzi Anche se oggi sarà veramente una partita equilibrata Che comunque sono in due squadre che secondo me sta crescendo E gli auguri veramente che cercheranno di almeno arrivare fino in fondo E portare, non dico il campionato perché sarà un campionato molto difficile Auguri per il tuo futuro Auguri, grazie E auguri a Isernia, auguri a Teramo Se siamo il Teramo, sulle mani il compagno Siamo il Teramo, che ci fa di agandano Siamo il Teramo, siamo noi punte basse La dette ludiava, la dette ludiava, la termenze basse Siamo il Teramo, sulle mani il compagno Siamo il Teramo, che ci fa di agandano Siamo il Teramo, siamo noi punte basse La dette ludiava, la termenze basse Forza Vecchio cuore bianco rosso Forza Vecchio cuore bianco rosso Ehi Compa Lo sai che ti ha famo tu Ti devi iscrivere al canale i bianco rossi Su Youtube Paccasano combata po Gli mancazza E bello non è Forza Vecchio cuore bianco rosso Forza Vecchio cuore bianco rosso Bianco rossi Bianco rossi sarà la prima e unica trasmissione Senza avere un giorno fisso E un orario fisso Colonia fiorente Nel DNA Si di tutta la gente che vive Vuoi sapere quando andremo in onda? In verità non lo so neanche io E allora bisogna iscriversi Al canale di Youtube E alla pagina Facebook di Bianco Rossi Per essere sempre aggiornati Non l'hai ancora fatto? E cosa aspetti? No iscrizione, no bianco rossi Io lo zammine E tu lo petice Insieme con me Senza giorni e senza orari stabiliti Saremo sempre sugli eventi Succede qualcosa Noi accenderemo le nostre telecamere Approfondimenti Le mie interviste Ospiti mirati E non solo del Teramo Calcio Vi faranno compagnia con Bianco Rossi A breve ufficializzeremo le prime date E i primi ospiti Che saranno presi di mira Da mia matita Come è Bianco Rossi? Ma ora non andrà a stagione insieme a questi Per incafà? Pure one Ci sta storia Aloisi Sorgendoni Zotti Marco Pace Oh ma che fai da mattina? Io non mi faccio problemi Ciao Ci vediamo No no ma che fai da mattina? C'è una cacera Ma c'è una cacera in tutto Noi Siamo il Teramo Che sti fai da cantare Noi siamo il Teramo Siamo noi Puntepast La dette ludiava La termenze pass Siamo il Teramo Tu le mani in compara Noi siamo il Teramo Che sti fai da cantare Noi siamo il Teramo Siamo noi Puntepast La dette ludiava La termenze pass